E figlio di un solo padre può essere. Guardate, è il ritratto di Don Nico. Uno, due e cinque. Sì, sono proprio loro. Contenti adesso? O tutti siamo. Sì. Nico, ora vai a preparare le carte. Mi devi sposare subito. Sposare? Eh. In fondo, a mio figlio, uno straccio di padre, ce lo devo pure dare, no? Beh sì, certo. Ah, e voi due non fate il muso lungo. Ormai l'eredità è di Caterina. Ma vedrete che lei sarà molto generosa. Speriamo. Eccoli, maschini. Ma non va fare ciò? Spera di Caterina. E poi? Grazie.